e quindi pronti via l'ho vinta questa garezza ma è salita sul mille è salita sul mille mille di allora l'R1 del 2000 e... quattro ah era bella ignorante buttana vigliacca era bella ignorante lunga che... pensa che mi ha dovuto fare dai semi manubri originali me li ha dovuti accorciare di un centimetro perché non ci arrivavo era talmente grande che non ci arrivavo